Di Bruno Mancini quando sarò pensiero legge Piterciani con sottofondo musicale di Piterciani Quando sarò pensiero su cigli di visioni dagli orizzonti nididi verso stelle di mie antiche iscrizioni oppure anche il tempo in cui sarò passione nel buio ottuso per i lunghi sguardi amorosi lasciati in languidire dalle mie tristezze di certo forse il giorno che sarò ricordo travociare arruffato di vecchi amici articci sulle note matte delle mie sortite non posso voglio quando sarò pensiero quando sarò pensiero la docile coerenza strappata a mani unite dai cesti di delizie per gli epigrammi delle tue certezze non posso voglio il tempo in cui sarò passione il tempo in cui sarò passione la mascherata tenerezza oltre effimere apparenze di abbracci mafiosi interrata sotto il magma del tuo vulcano non posso voglio il giorno che sarò ricordo il giorno che sarò ricordo il giorno voglio il nostro giorno voglio intero dal primo all'ultimo minuto dal primo all'ultimo sorriso dal primo all'ultimo tuo bacio quando sarò ricordo pensiero di Bruno Mancini quando sarò ricordo pensiero goppa una cornicione ad osservare un orizzonte chiaro oppure che il tempo quando sarò ricordo passione in da una scema oscurità per lunga serata l'amore lassata a fugare di tristezza certamente o forza o giorno che sarò ricordo tre voci embriache e vecchi amici non posso ma voglio quando sarò ricordo pensiero da abbracci mafiosi sotto il rata sotto l'auro vulcano non posso voglio ogni giorno che sarò ricordo ogni giorno voglio chi devo prima all'ultimo minuto devo prima all'ultimo suonno devo prima all'ultimo vasso adesso lasse la prima lo stava non posso farlo si non ci sono non posso farlo non possiamo farlo non posso farlo